Je sais pas, vieux des ans, j'ai passé sur l'ail, a accueilli les grimpeurs, les guides, et a prendre des frettes alla loro cara. E poi, je suis venu vieille et de quacoio. Poi, i m'han fait fare e me voyaggio tanche giù alla placetta di Guida Votornense. Io, i me confondevon a una semple cabana. Me, in una cabana? Me, je suis la cabana. E io penso che non giusto non incontreo sea in man eletta musée. Che bevo se leve sarà un peu le château comment il s'écrit là leve plin plin d'abord pour che mi semble di aver vu un peu bien una sinon mais plus franc rien parfait e a case se più bello bar mi prende in vero de rozuna. Bon. Mais, ils sont tous vu, hein? Le nom, il est parfait. Génialo, à force, vous avez vu à des femmes. Fais voir qui a le travail, c'est... Ben, bravo, l'ognaro, lo sbarbo. Il chauffe chez qui fait, et il fait chez qui chauffe. Bravo. Je suis d'accord. Che allora ci fa in vero, senza esagerare. Mais autrement che devo fare? Le bon Dieu, il m'a donné un cœur bon, un corps prépotent. Et mais, très peu le tolotin a fait gagner le premier, 18 le secondo. Et comme Alenga, il fait partie du corps. Et il est sincère. Et il a fait deux mots. Come ils disent, mes soci là, du CAI de Genoa, la lenga, il n'y a pas de œufs, mais il rend les œufs. Et ma lenga, il a fait tant de mots. Et encore tant de mots. J'ai vu, dessus, comment je peux dire, dessus la question des montagnes. La question di montagne. Zeni embrassé di puente e una bletta. E ancora la neutra montagne sacrée, la Gran Becca. Il a vu les boccia, crêtres, et les vieilles, mouilles, entre les bouquetins et les vazze, entre les teux et l'église, entre les huides de la pauvreté et les pointes de l'âme. Ma la becca è un nom de femella e commencetta a un cateo d'amour, come un les bras d'una grossa mamma. Menco,
il y a un cateo cazzé, il y a un cateo magique. Pesen les contes di Votornen, l'aveio mecchio di diavolo, di sorcier, di fae e di etre magique. Et il y avait pesen qui nous criaient les maths, les faux qui vont contre la mort. Peignen, qui vont contre la mort, Peignen. Mais il n'y avait pas Peignen. La raison, il y avait le renforcement du corps, la recherche du bon Dieu, et surtout la liberté de la pensée. Va bene, io. Da modo. Io e te. Per forza che te incontro, Che te incontrerò pure per miele. Ma io te io e tutta sta ferraglio, il termine de se vincer. Ja, klore la cabana. Ma se tu te va clore la cabana, avete si moschetton. Te fra in uno, Ah, ma in uno te si fra uno. Ma si già sto giù nella becca, no? Alla becca, lo bar, perché te veio cerca pae? Ah, boh, si beve coppa sul bar. Te lo fai proprio che la becca te le zore? Te fa bene cercare le sue bene, client. Te va poi per te bene giù. E dopo, ma è poi te. Avevo pecorari. La socia ladri. Oh, te lo puoi. Non la conosci bene come ladri, No, la socia. Te me puoi dare per tutti i miei figli. Te, quanto va? Tutto va a mettere la cabana. E te per ladri. Torni giù. Sì. Tanto puoi andare a fare. No. Te venga a vedere. T'ha fatta compagno, Basta. Allora, se le tue, ci sei qui, ci sono le sibertoie. Oh là là, bene, questo, Ehi, puttana! Oh,
Che già lo aveva lo museo. No, si può quello. No, gli stanno a giudiare, eh? Ma lei deve tutto. Che quello, Voglio. Che tu dici, lasciamo te. Allora, Città? Ma... Allora, non puoi finire, Ma... Tutta? Come un ciambelliero in più? Voilà. Poi come noi, Che ne fate le canne de Gore-Tex, E le buissons de l'âme, qui te fait un peu les pieds, Questo, e dalle le wistope, e tutto. Ostro ti comodo. Dati. Capilene, Gore-Tex, Arrêtateus, nous avons vu nos les bagues à notre temps. Che tu da? Ah, niente. La fête è te chica in bibo, No, la lingue, tant que la station de Satellon a pris, apprennent les clients. Dove ti con te, Oh, si chiude senti com'è. Ah, cosa sei tu con voi, Adesso si c'è campione, il ceputo, Sai, grazie cepute. Mais c'est pour mais c'est grave, mais tu veux, ça lâche écouter, Tu La verità è insomma tu si di più come. Non, écoute, fais ya. Ça fait pour ça que tu vous, oh là là, c'est la fête, c'est pas plus trop, La fête la è vecchio, ma non passo sotto fantasia. L'heure incrécole, Battiste, tu gli fai belle guido là, D'abord, si tu veux, qu'un dadé, ça me pas fait mal à payer tout à ce. Voilà. Te, vous rappelez quand on allait à la station des Satellons qui arrivavano les clients? Ils ont tué, De la tête et puis. Oh, Giorgio. Jack. Et puis, ils sortent devant les clients. Selon la corporation, ils sortent devant les guides. Ils disaient, non, si ça il est trop piqué d'un et prêt, il va pas bien, mais il met un pouce ici là. Au contraire, c'est un bébé costaud. Alors, ils disaient, si c'est, qui me donne la fille de main. La fille de main. Giorgio, poi te mi puoi dire, che picchio è mio. Adon, per te fai vedere il costo di clienti. Proprio macchie di clienti, Per. Già fai con di femminile. Te, va a sapere, sai che ti mettevano nei cervelli in me. Giù le paglie per fare le zampe più grosse e dove più basse, Giorgio. Tenez compte que una bella proprio della paio de. Te so che per me fai vedere, Zebetto de paio coloi! Era lui! Si è venuto razzo! E gli aveva proprio una clienta! Gli aveva per una bella blonda de crepen! Te le combino io! Ah là là! C'è tetta! E giù! Sei un pezzo bella bomba, una. Sei un succo di leone. Sì, siamo sempre belli per la cabana, una. Pensa che anch'io, Oh, gli doveva un pesce troppo là, dire tolobè, pesci su dalla cabana. apri? Che E fisico? poi, per poi scherzare troppo, e lo cazzeva un po' di denti borne, a me chiazzo men.
Ma le per farlo, sapeva un po' io sono le cazze? E quando arriva un po' a mi chiazzo meni lo robevo? Tutta, può per dire, fa un paio, ma se sei tu me, sta fi la mia bacca, o picciola me, una. Pensa che in chiù, il ma controllo Ferdinand, Oh, che gli avevi blu le salvette, E a te? e poi Oh. gli torno giù all'Orionde alle prenne. Su e giù. Su e giù per prendere le salvette. Dimmi vedi, e a te torno e poi giù all'Orionde a prendere le salvette. Su e giù, può per te dire. E a, può se tu lo già vu, un siglo bombolone, ma fa un bombolone, e poi dobbiamo superare le allumette, non per le brecchie, Poi vedere tocca su, ma... Tu, ma veglio bien? Ma, vai bien la merda su, bella plata, Oh, ma tutta che si là e poi lo goglie. Oh, sapevo bene. Non siamo in casa arrivo su alla cabana. Pensa che in chiù, pesci su dalla soppa, gli doveva un po' fare fondere la neie. Può per te dire, dottore, in più. Non fi finire così in più, se non si va... Allora, il y a le buste, no? Delle buste, che vanno di 26 e 35 grammi. Tutte le volte che cadevo, i soldi in sopra che in mea. Donc, Che buste. Ma... le Dimmi beh, in socio peono per la fare un buon serven, possiamo poi me lo trovare. Ma... Veglio denaro, Bon, ti presto? Oh, lei, non mi sente molto. No, le macchie. C'est le client reporté que sur le bœuf, là il y a au col du Léon, là il y avait un bar, tutto lo film servait, quindi c'era sa bar, ma là il y avait un arbre, il faisait des 4 6 bœufs derrière ça l'arbre. Et après il y a, bon, chez des éons, quand il tournait ici, chez des éons, il y a pris des bœufs là, per fare fare, bon, fare fornè, il y a un po' con le casse. Oh, naturalmente lo Gabriele a vu qu'il y a un catelo bœuf là. A me c'est au porteur, ça au portier, mais tiens. Et alors à la réunion de dire si Gabriele, mais vous prenez des bœufs, normalement, vous prenez giù alla réunion si bœufs. Et on peut sempre des bœufs copolo, là, on peut strapper les guides. Ah, ma deux, non, il n'y a pas besoin de prendre des bœufs. Ma dit, il y a des plantes plus. Pas saber qu'ils sont cresciuti Il y a des grosses plantes qui étaient plus sur le dans la rondée, et ben voilà. Ah, ma deux, quand il y a là, au col de Léon, ma deux passe à ma sur ça, Dieu y accompagne sur le client. Et mais c'est pas sur pour nos bœufs. La fai, non vuoi che una tendenza arriva al coach? Fai Sam, dopo era la mura. Benone, io. E te presto? Presto. Alla, calcio! La. Ah, si comprendo perché ti un po' di poere. Vediamo poi una buona gotta, Che qua fuori le nome su con me. Tu. Io? Capite? Ah, io t'avevo? Buon mal. Tengo buono. Buon rozzo, te. Veramente un buon rozzo. Ah, è bene, da festa, ti fai per me niente in quello. Ti vedi? Presto? Io, sta chiendo. Ci sono. Tu bene fai lo quello. Bene, ma sempre tu. Scusate, buongiorno. Buongiorno. No? Si per fare lo Moncervin. Di? Che ha detto? Mezza sono alpinista. Se vorrei fare lo Moncervin. Ma, se io gli arrivo sotto. Già fai che cade la planga o no? La becca! La gran becca.
Cervin. La becca, la gran becca, le monservin, c'est la même bague, non, d'abord? D'abord. Non? D'abord. Mais Vous ma pouvez bague. faire, voilà. D'accord. Alors, vous savez, io ho pu trovare dei guide per fare la gran becca? Des guides. Dei guide? Allez-y. Ma perché vous êtes des guides? Ma chère che siamo dei guides, ou non? E le migliù! Et d'abord? Oh, ben, vous êtes très sûr, madame. Alors, vi prendo tous les deux, comment vous disiez? Che do? Che deux? Vi prendo che deux? Che deux? Che do? D'accord? Che deux? Dette benone, benone. Non dite? I miei che... Oh, fammi. Anche lui domani matin? Catrue, madame. Catrue. Il faut partir d'où à bon yellow, alors. Se la seta a catrue, D'accord. a modo. Je viens demain matin. A modo, le mamma te. Vediamo che a modo una. Salut. Au revoir, le mani. Anche. Così abbiamo a lui, Incontro il cliente e fai la becca. Va bene. Benone, de. Il che cliente, io vengo a baga, Spendere che si cerca a bana e si può bene. Guida, tanto per noi. Avere pae, già fece. Quanto puoi bene una stagietta. Una stagietta. Ma è proprio bello lo peggio. Lo peggio? Sì, sì, ma dopo me ne fai, E invece arriva un rio. Tempi belle. Buongiorno. Oh, buongiorno. È una guida? Poi arriva ben qui con l'altro. Sì, d'abord, madame, bonjour. Come va te, oh? O siete bien abbigliati? Oh, Ti fai fretta, Oh, è un po' peggio la plana, su, Possiamo venire a modo. alla in su in montagna. C'est Voilà. mon sanzo fai lo moncervin. Scusate la crabecca. Cervin. Togliere un buon cervino. È un po' per le sacche, se sono da un vecchio, da mosso. E a cosa serve bella a modo. Voilà. Pae così, sciocche, cosa arriva su. E in come torna in dire, perché buon È buono. Poi quando torna giù, e poi vedete bene se da arriva in queste belle fette a modo. E no. Torna in dire, ma pure. No, che giorno. Tu? Che caffrette, Sì, contento. Ah, ma si belle contenta, oh, ma conosce contenta, Va bene, venga a femmeletta poi. Va bene. Femmeletta. Benone. Vieni su, Hopla. Kom kijk naar me. Le. Tu ti dà a modo, Battista? Ma siamo a modo, io. E a fare così che casa. Se poi se vuole con la compagna di esonda, io la fai da me. Vieni su. Me la sistema, bello. Passi lo braccio di dentro. Benone. Giù a modo, Vai. Inteso? Oh. Ja. In si grobbetje. Moet ik dat je joh. Hopla. Papà, você non sei tranquillo, Non scappa proprio dai niente. Voilà. Haha. Manu. Jean-Antoine. Che ha? Che tenete se non passi a consesso dei insomma. Tutta persona di gusto gonnelle e palandrane. Ma mentre sei montagne, ma in peppa le pantaloni, no? Ma mentre sei una femela, No, femela. Femela, le pantaloni delle montagne. De conte. Non siete presto? Presto. E il mamma per va in cabana, per la dormire. Oh, prendete che le corda. Artista a modo. Oh, adesso io poi con la stessa adesso ci sono già Io è la cabana? Ce l'hai poco in cuore, se può correre in mamma. Oh, mole, Tutto a modo? Todo modo. Sure. È una goccia di buona tisana, bella soda, De tisana? Tisana. Ma sei un po' malato, no?
Tisana. A me se può che tisana. Ho fatto aggiuttare una buona baga, su. Sai che non portato lo tengo in montagna, no? Se mette sta su. Ma in tisana. E fa nella planta. Giù per le vele, oh. Aggiutte su su. Tu è? Tu y è bon, mais il est mal. E deve du bon cervello. Il me plaît, Ah. Oh, oh, oh. Donc plan, Faut bien que Ah, t'as mais il est pas- mal, il vous fait coraggio, mais il est mal. Dovete ben po'. Oh, la continua. Venga, da porto in agotta. Va bene? Belle bonde. Tu belle reso, eh? Benone. Bon, t'inquiète, se no non la vengo, eh? C'est pour mes Ah, frères. come de fretta, già. Benone. E a Cosciamba deve andare a Oh, su e e ci vai, eh. la cabana. Fa con il momare deve anche venire te, uomo. Perché andare, Deciso? Ah, te. Sei belle su, eh? Ti te ci besse. Tutte che montagne. Ma si fra la gna, Vabbè, creio, Ebbene, lei fa un buon senno che domani mattina due tagliare la pente, eh? Ti Modo? metti, Benone. E beh, mi hanno l'occhio se hanno avuto anche su, Boh. Oh, buongiorno! Si a modo? Vous êtes bien dormi, madame? Bonienne. D'abord, l'eau tu. C'est un Ça peu va. dire la plaque à seuil et 3600 et 800 mètres. Un momento di tanto bene, scusate. Ah, D'abord, vous savez comment? Il n'y a pas qu'il arrive avec cabane et dort comme un gang de fus. Oh, bello modo. Te Battista te dei Oh, mais ben, come t'en élèves? Voilà, sei a modo. Voi, madama? O sei a modo? A modo? Sure, eh? Così manca da là bene. Perché gli ha le cabinet? Cabinet. Cabinet, d'abord. Un voilà derrière la clé, va. Et un charenze. Fammi vedere. No, tu t'es dell'altro côté, Oh, c'est pas quello allez, che Max. fa voi. Cosa scena il momento? Fise tranquillo. Todo a modo. C'est pour besoin. Todo a modo. Così pesciua, Perché io con Sciampa devo andare avanti, Sì, e poi così, Sure. Todo Sure. a modo, todo a modo. Sure. Souvent, mec, ce che ti dico Jean-Antoine. C'est ta sœur, il vous pas là, perché io poi ho detto là, la tartifletta. Te lo dico me? Il y a 45 palandranes et je parle de pantalon. Je mette con le mio. Già che giù per la plana. Tartiflette, io ho un po' quelle tappe come alle tre femelle, no? Vero. Due piccine, le ore sono delicate. Allora, chef? Così poi bisogna comprare Così tutto, bene. la me, ma andiamo mai, Compré rien. Tacchè. Modo. Battista, vai me davanti? Perché domani dei refe senza santo, Va bien, tacca Da modo, lei. Tuo plan, vieni in macchina. Lei se mi cerca a me che poi usa su. Me le do per adesso. Tuo plan, vieni su. Guardaci bene. Aspetta. Possiamo modo, come è? Che cadazzo, madame, io quella corda due belle. Teniamo. Ma detto! Come gli sta conta che se gli tassa aereo se ne ri più? Sapete che non c'è più metto per penta di ri, Ma chi hai capito? Ce l'hai fatta addosso! Oh, addosso a me! Come che sei proprio No, in cabana, la cabana, il y avait pour les cabinets, non? Alors, ogni giorno ci arrendevo derrière la cabana, là. Et per le femmine, il y avait sempre un problème bien plus difficile aussi per nous. Et, d'abord, alors les demande nous sont partis. C'aveva che sa madame, il y a plusieurs jours qui a déjà dans le cabinet.
il faut prenderla, il faut poi... E basta, allora non siamo a fare la prima corda, quando siamo sortiti dalla baracca, e io gli ho visto gente, e lei lo fa adesso. Vous avez vu? Quand il y avait mes... Vous avez vu ce che gli è capitato a quella peur femela? Il sapeva pas come fare. Le guide, al contrario, gli aveva un comodo. La nuova cabana che gli ambetò era... Gli ha tutto. Gli ha finché lo chiuso è. Il manca ma che la jacuzzi a vedere la Marcuzzi. E poi... i sono des autres temps. Le guide idee un macche, c'è tracassé, de c'era pelà, de passà, a quella adri, a prendere le clou. C'ascià chi manchisse polomen. E avvisa l'ufficio guide che gli arrivano su. Per il primo Dieu, devi sapere com'è e non di più gran pioniere di sapere. Ma te sopra quei somme? Anche che sei quei somme, no? Ma che te fai? Ma che cade le spepe, le pere? Ma esci che proprio i medi sulle pere e io le levo. Ma... Le levo? Ma ti stai bene, uè? O per dire, ma tu sai che c'è un chi credi sin libro a una punta in una massetta? Mais c'est pas. Se te les disse che te savrò che si passaggio e scrive le scritture. Sai che lo sai, c'est pas più uno, è tutta. C'est te, le nom di Jean-Antoine Cavell. L'hai scritto là, fai vedere io gli vado voi. E poi Wimper, l'anglais. Vu che ieri riuscì alla pesù, il a poi metto il nom là dessus. Là te fais comprendre, mais je suis assuré d'aller sui pointe. Donc j'ai fait solo che io ti capisci, no? Ma uomo, tocca su e planta la laide de tocca su Oh, donc ti presto? Oh, Alain. Alain, allora. Le femelle, si passa zen, a vedere becco toglion largo. E le vieille guide, proprio ciula, gli asciugava un po' le cliande, adesso. E penso che sempre vu che cade più del romaclo, asciugare le cliande dessus a questi spit. Per dire, ma se fossi ancora il testo, se capilene sta cordura, c'era per poche tettognene, una. D'abord, anch'io, due spettacoli in un, la Gran Becca e la Gran Bletta. Chi vuole poca su, La questa è un meno tonne. Ma... Rimane a parte. Pensa se lo cliama in scozzese. Penso che gli aveva preso da sole. Ma credo bene, Oh! Adesso, attenzione, Ven, adesso il plan. Una bella faccia con te, Oh, E io poi la paga, non sapevo più il mio livello, E... Che? Non avete capite, Toplare? Spiega poi. E sella, la statua che c'è buzzere. Sella. Sella, Ehi, c'è pure poi, Anna, tranquillo. Io, Ferma.
Ah, tu sais pas avec la Bégorée, le Jean-Antoine, le Jean-Augustin, et le Jean-Baptiste, et le Jean-Antoine. Ça n'est jamais arrivé in quinte. Tu as bien raison, hein. Demain, c'est la fête dans l'Empria, hein. Oh. Tout un tiro, hein. Ils se poussent pour rien. Ils sont tous là, mais... Frère, hein. Tot est frais, mais ils sont des bœufs. Alors, Tot est des bœufs. mais, quand même, allez, écoutez, t'as là, t'es très vero, perché... Ma tu... Allez, va, tu... Oh, yo, la feuille. C'est poussé. Tot est frais. Vous t'es vu, t'as fait pion, ouais. Allô? Allez, t'as là. La feuille, là, là. Ah, becchie d'un cervin! Si Dieu non t'en gagné! Ma noi si torna così. Volete vedere che è che torna? Te la mesma conta. E bene una conta interessante. Quello serve conoscere ben come è lui la vaga. Dima, te, che è tutte le ne, te vengono dove è? Mais, si Dieu, zitto, che belle fer, va a sapere che bagasse tanei non le setà, Con la fei. La conta è che hanno fatto la statua senza son vero. Lo famo vero della Begorre? Gente, racconta. E allora non me ne sei. E gli due ti posseve bene, ma che in vero pezzor. E gli che ha fatto, c'è fa in vero del litre. E ho mai affair che magari... Ah! Becchie d'un cervin! Si Dieu non t'en gagné! Il y avait sept à la Gréma qui n'aimait après la première montée en pointe. Mais devant, la situation y avait bien différente. Je me rappelle que plus de tot, j'aurais voulu monter en pointe à où le sorcio carrel. Encore, si je suis un abbé, et cette passion il est pas entrée dans l'âme d'un prêtre. Et comme j'avais cette passion, et pas rien j'aurais voulu plus de ça. Les premiers pots, ils sont vezzati tracés. E vite, tanti sciavieve come da in Naga. E Naga entre les États, entre l'Angleterre et l'Italie. Quand on a perdu la gare, le moral, il t'était dû, il t'était franju. Mais le cœur des montagnards, il est trop à côté moi, Guido, per se fare prendere la langue du mal-être. Et la réaction y avait presque. Nous sommes partis. Peu de zè. Que qui connaissevano a modo la nature, que de Vautournay, que de Béguiot, et je monteve bien. La pointe, y avait là, et poi je veillais io. Tutto indifferente, e to zoppe procio. Après de mes 4 semaines, nous j'arrêtons. Et n'a pas case plata. Ah ouais, pas de care per ti assu, per payer. Come je peux faire? Allora, prova te, betta là. No, allez, allora, prova, homo. No, il se passe pas. Ma che è un moment
un moment de tristesse. I cazzo la nostra voglia. Ma che è un momento. Perché se tutto a quel coraggio, de sono P, tutta là è socio, tutta là è chi è? È una galì, è un corridor, è un passaggio qui su la pointe vers la Suisse. Formidable, formidable, formidable. Ma il è trop boss. Qu'aucun de nous, il doveva se sacrifier. Je me rappelle la sensation della corda gruffa delle mani e delle l'occhio. Mais, pas de tracasse, pas de problème, per la pointe peuveille. Ma qui est de félicité per les rats de mes amis qui sont arrivés en pointe. Il n'y a pas une pointe per già per me, ma il y a une pointe gagnée per les vautournais. Tutta là qui bé lo zerbio. Che per me è cocchion che ha perduto le monete e messi le zene a bordo. Come deve vedere un museo di serve? Ma te puoi tempuente. Ma le sempre, pensavi ti aggiungi che lo prima, a te che ti conto, Ma te me conte de chi è? Conto. Tutta che ietare, non so ci ma te. Ma che te vuoi che te dice, scusami, se allora la becca, la sedere, e chiave te chi te chiave, no? Ma son tutte là. Sono tutte là, se volevo fare lo servente, se ti mandò, voi chiudeva là in puente, no? E vuoi che deve? Lo dopo, te sai che mi volevo io do, Ah, dimmi po' che te resia e dona la mecchia, Sai come è? Chouchat et Chourbi non se peut. Ma après 10 minutes de discussion, c'est belle aussi. Ah ben, ma che te lo serven a mecchia pre. Te fran in gabi. Fran Gabi, le sempre, le sempre. Ma come le sempre? Le sempre. E atomo betto la puzza de dello buigno. E alla fin, te sia lo su una. Plantala, vai, plantala. Te dono 10 euro e te paio lo caffè se tu mi offri la conta. 10 euro lo caffè, beh. Per 10 euro lo caffè, si li vuoi ben puente. Complimenti? E un puente serven a me che apre. È sempre, dove sopra l'hai. Ma com'è te sobrevelai? Sobrevelai. Ma ieve buerlo te? Ma vai, ieve to sai, ieve. Ma e adon? E adon. Lo chiedo, ma fare un puente per me come di tradizione. Quand arriva il cogliere, ma del gruppo, e ma te, se te va dessus, mi si vede là. Se te va di là, mi si vede su. Ah ben, te le trouve tutte te, le guide giuste. Ma te, mi chi apre, mi chi serve? Cogliere a paie macchie la mecchia, vu che gli tocca true in puente. Pensa a te, che ne viene che de drencatue, gli è montato e descendu. Ma queieve? I tacchieia e tutta su, con voi,
Mais Robert. Là. C'est ce qui te dit. Oh. Che se lo me, gli tottate i soldi. T'es dit. T'es cher. Oui, et d'abord, è un drôle de musée. Chut. Ils aiment pas poigner à nous. Tiens, t'es ça que t'as vu? T'es la fille. Tiens, ils aiment pas poigner à nous. Mais à Dieu veut. T'as raison. Où t'es trop vieux, où t'es son tête, tu comprends pas les nerfs. T'as raison. Non reste qu'à encore être prêt que les maths. Vi de contes de me, me passato, me rocchio. Rocchio che inviamo una sedetta qua. E poi vedere io ti passo le tanfe. Me, dopo incoffare lo be e lo porte. In cose febe. Me de feso 5 de oui. In a baga, imite tes casseux. Je suis connu in tout le monde. Mamma che quand il m'écrio Materon. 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 Me je suis con la zenta e famosa Becca. La grande Becca. Le monde servait. Et le monde, il connaît même que le côté suisse. Vous savez ce que je fais et à me giro. Et ils commencent à connaître comme mon côté. Lo servent, perché dès qu'il y a un problème, il faut inventer des théories, chercher des théorèmes. Mais un faire Bozor, il le pense io. Il m'en fait, et celui-là il m'en porte. Ils sont des temps différents, che le veille comptent. Des fatigue, des posses, des zen qui montent. Et si eso, Petra reçu. Pas que les queues les ai vus tourner giù. La becca è una misa, ma è faut écouter. Respectez la tozor, pas vous possez tornare. Ma di baghe triste e a pruni in prezze, che de baghe zente ne voglien come. Je pourrais vous contar d'un zor de zoten, de grappa, de chanson, de guide che capion, de ne de fois entre guide e client, che incoea uvelazzo in imprezzo le gens. Mon histoire, in qualche maniera conte, de zen different, qui descend e qui monte, de cor e à la clé d'une azzandella de nez, des zen spécial, et plus souvent, des zen vrais. Dès que je repense à une année d'amour et de saveur, le cerveau y rieve, et mais je suis au son cœur.
Un cœur de bœuf va bien d'accord, ma con la seconda che mi rappelo d'abord. Chauvin, isce sen, de place ple de zen, que te passon, ma i veille un po' nien. E bebè, i charrette, e voi écoutà. Oh, mo vitto, chi non fa là? Papa, per plisi, i prezzi lo serven. Bah, le società, gli invia il creten. Setta, ie, la fin, de quel tan gli ha de a fai apprenne. Sole in angle, senza comprenne. Ma me, volevo po' me fai ciulà. La voglia, ie vesella, de continiet santa. Santa de conte, de cinque ze, de cinque ze vu e de cinque ze. Adon en anè, ze raglie mon non uven, qu'aucun y sintu, senza pome de nien. Mon désir d'en anè te l'oie, ieve in solé, de poetre ubloie. Pae, lo bon Dieu du senno, e in certain morfè, i m'a contento, e a, ceci, en musée. Thank you.